Pace non cerco, guerra non sopporto. Tranquillo e solo, vo' per il mondo in sogno, pieno di canti soffocati. Agogno la nebbia ed il silenzio. In un gran porto, in un gran porto, pien di vele lievi, pronte a salparra per l'orizzonte azzurro. Dolce, ondulando, mentre che il sussurro del vento passa con accordi brevi. E quegli accordi il vento si riporta lontani sopra il mare sconosciuto. Sogno, la vita è triste ed io son solo. O quando, o quando, in un mattino ardente l'anima mia si sveglierà nel sole, nel sole eterno, libera e fremente. Sogno, la vita è triste ed io son solo. Sogno, la vita è triste ed io son solo. Grazie.